Guardate, è un altro incidente che porta via un ragazzo giovane, molto amato, ben voluto, solare, e quindi ovviamente noi come comunità, come amministrazione siamo non solo addolorati, ma siamo veramente molto molto tristi. Un pensiero in questo caso va alla famiglia, agli amici, a chi gli ha voluto bene. La comunità di Mira piange un'altra persona che ha perso la vita lungo la strada. Il 27enne di origine senegalese Abdoulaye Diop, 27 anni, morto nella notte tra martedì e mercoledì, coinvolto in un doppio incidente lungo l'autostrada A4 tra Brescia Est e Brescia Centro in direzione Milano. Nel primo incidente il ragazzo si è scontrato con un camion senza però gravi conseguenze, finendo sulla terza corsia con l'auto di traverso. Stava cercando di recuperare alcuni oggetti in macchina quando un'altra auto in arrivo sulla stessa traiettoria l'ha travolto, riducendolo in fin di vita. Disperata la corsa all'ospedale civile di Brescia per tentare di salvarlo, ma il suo cuore si è fermato alcune ore dopo. Studente di giurisprudenza nella facoltà di Padova e artista emergente a Mira, tutti lo descrivono come un ragazzo grintoso e molto curioso. Sembra che stesse andando a Milano per un appuntamento con una casa discografica. Non appena appresa la notizia, i genitori e il fratello con i quali il giovane era molto legato sono partiti immediatamente sperando in un epilogo diverso, ma quando sono arrivati Diop se n'era già andato. Era un ragazzo che lasciava il segno, racconta una sua vecchia insegnante. Una scomparsa che lascia il vuoto nella comunità di Mira, colpita ancora una volta da una tragica perdita. Il sindaco Dori lancia un appello. Dobbiamo un po' riflettere tutti però anche sulla pericolosità delle nostre strade e pensare alle vittime degli incidenti che purtroppo continuano a esserci e non c'è più da fare nessun tipo di ragionamento se non tutti insieme una vera campagna di aiuto, di sensibilizzazione, di attenzione e di chiedere veramente maggior sicurezza per le nostre strade.